La sfida di Orlando e Agricane per conquistare la bellezza a Catania, rassegna dell'Opera dei Pupi, raccontata dai fratelli Napoli. Rivive a Catania l'Opera dei Pupi, sul palcoscenico allestito alle Ciminiere per Etna Fest. Il repertorio cavalleresco è stato affidato al talento di una storica famiglia di pupari etnei. Nino Amante. Oh, così buona, mi disgusti! Via da questi luoghi! I personaggi sono quelli classici dell'Opera dei Pupi. La capricciosa Angelica, il purissimo Orlando, lo scanzonato Rinaldo. Folli amori, false amicizie, il bene contro il male, senza mezze misure. Sul palcoscenico delle Ciminiere a Catania, per la rassegna Etna Fest organizzata dalla provincia, il gramiuello di Orlando ed Agricane per amore di Angelica, tratto dall'innamoramento di Orlando di Matteo Maria Boiardo, che nel lontano 1476 riformò il modello del poema cavalleresco. Dove sei, Angelica? Dove sei? Dietro le quinte, parraturi, manianti, abilissimi interpreti e improvvisatori, i fratelli Napoli, esponenti di una famiglia che tanto ha dato all'Opera dei Pupi. Siamo alla quarta generazione. Il capostipite Don Gaetano Napoli fondò la marionettistica nel 1921, che da allora è una tradizione che si rinnova e che raccoglie applausi fra il pubblico di ogni età.